Sarebbero morti il 9 ottobre, giorno della loro scomparsa. Prima Maria Bovo, la mamma, 77 anni, per un infarto. Poi i fratelli Rosita e Mauro Dal Corso, 55 e 52 anni, sono saliti in macchina e si sono diretti a Silea. L'anziana era con loro nel sedile dietro o forse nel portabagagli. Probabilmente i figli non hanno retto al dolore per la scomparsa della donna ed hanno scelto di togliersi la vita. L'esame autoptico, eseguito dall'anatomopatologo Alberto Furlanetto, ha stabilito che entrambi sono morti per annegamento. Nessuna lesione o trauma visibile. Si chiude così un giallo che ha sconvolto Mirano, dove la famiglia era residente, e il Trevigiano, dove hanno deciso di gettarsi nel Sile con la loro auto. A guidare Rosita, unica ad avere la patente. Il 9 sono stati ripresi da un targa system, hanno percorso qualche chilometro ed hanno raggiunto il punto scelto di fronte al ristorante Danea Silea, una zona che probabilmente conoscevano bene, forse un luogo a loro caro. Qui hanno deciso di mettere la parola fine alle loro vite. La disperazione ha preso il sopravvento, tutta la famiglia era seguita dal centro di salute mentale di Mirano. Dopo la morte del padre, qualche difficoltà, ma erano molto uniti. Così vengono descritti in paese. La drammatica decisione il 9 ottobre, una volta in zona, hanno preso la rincorsa e l'auto è finita quasi in mezzo al Sile, ad una profondità di una decina di metri. Il portabagagli si è aperto nell'impatto, facendo uscire il corpo dell'anziana, ritrovato poco distante il giorno dopo. Loro sono rimasti intrappolati lì nella vettura fino al 16 nel tardo pomeriggio, quando l'elicottero dei vigili del fuoco ha individuato la macchina. Da Mirano a Treviso, con la disperazione di una scelta già presa.